ahhhhhhh non so se c'è ancora qui vainz vainz niente vabbè allora devo andare a reperire le ammunition caspita ronzo entra nel castello ma qui è un casino non oso immaginare che cosa c'è dentro quel caspio di castello oh minta ti ho spaventato non preoccuparti ti lascia far you are without hope non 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 la testa luccina è dall'ostra la testa luccina è un po' Oh! This is the wrong way. Non è la strada sbagliata, si beh un po' in solito perchè ha dei collegamenti talmente è corti che direbbe ma non ha senso. Non ho mai sentito che ho bisogno molto, un po' di dormire, una città e un po' di protezione. Non ho bisogno di un canonshell, ho bisogno di un po' di speranza. Ho bisogno di sapere perché la scuola mi sta dicendo. Non ho bisogno di sapere, non ho bisogno di sapere. Non ho bisogno di sapere. Antony Cuginetto mio Antony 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 Cuginetto mio Cuginetto di servizio Non chcielare a chcielare Cosa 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 Mentre tu mi ami Allora devo andare alle trince Dove stavano le trince Che mi ricordo che c'era fino a mai il cartello Che dice oh vuoi andare in trincea vieni qua O una roba del genere Qui c'è la chiesa non c'entra una cippo Aspetta un attimo eh Sto facendo il giro come un coglione ma va bene Ah ecco vedi che c'è il cartello trincea Vuoi andare in trincea vai qui Anche se non vedo chi desidererebbe Di andare in trincea You've done a cracking good job Jackie An absolute bloody corker Our chaps can finally take the offensive It's all thanks to you Look I want you to do something for me I want you to take this to my wife Mrs. Hazelbrough When you see her Tell her I loved her would you Tell her Tell her Charlie Always thought of her No matter What time or place I know the situation was a bit of a bugger But No matter what The thought of her Made me alive She was my light in the darkness Ok Deve essere quella tizia la che cercava le braccia a letto sulle rotaie Che io però non riuscivo a trovare perché non c'era infatti Did you ever hear a scream? And realized it was you? Not you Something inside you Something that has no right to be there I hear the darkness Crying foul Because it knows I'm about to gain control Because it's afraid Pensare che la tenebra paura mi fa quasi venire da ridere Finalmente you're back You got the darkness running scared Jackie I can sense it in the air Get on to the tank Jackie Band the gun I'm driving We got some payback to do Signor si Andiamo a far casino cazzo Oh yeah To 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 Io c'ho il cannone Quello che spara dico Può essere un mitra va bene There we go Get us out of the sky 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 No Thanks for looking at us Can you stand our own Just where are you 12 o'clock 12 o'clock 12 o'clock 12 o'clock 12 o'clock e ok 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 Ah! i tedeschi dal cazzo, fanfanculo i can't wait this is the man of the captain of the crew alright, there she is go daddy, i can't wait back on stand up Sì! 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 I think we're almost there. Wow, that's a big deal. un po' di male eh che miseria beh non che io possa andare da molte parti sinceramente però ma ma e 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 ma cosa mi preoccupa e che brutto e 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 tempo a urlare che a fare altro però va bene dai sono semplici dettagli che brutto che sei però è più brutto di me Anthony compa nonno bisnonno tre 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 nonno e e che e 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 I know what went wrong with the darkness All those years of home to thinking It lived a thousand lifetimes And it just went insane It was us, see We're the big mistake Oh, God I can feel something inside me It's moving Don't forget me again It's okay I'm waiting to die For centuries I knew I was losing my mind But I see it better now Everything's changing You're the one, Jackie You're always supposed to be the one Hey, kid I think I got it That thing about the light in the darkness You know what that means? Do not interfere Only the darkness Yes I'm looking for this Oh, no How does that You're the one You killed my uncle You since then You're the one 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 veramente tu stai zitto dici una cippa vabbè facciamo stare un bunker il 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 l il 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 l il il l ma snake credici cazzo è meglio di guarda la cacchiano adesso non lo so minchia ne beccassi uno non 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 A presto! A presto! Ma non rompervi i coglioni! Hai sempre fatto quello che hai voluto e adesso arrivo io! Ciao ragazzo! Ti dispiace se ti rompere una cannonata! I'll destroy you! You can try! Non ho niente, nessuno può fermarmi! Parto un cannone in faccia! I'll put your deed to the grindstone! I'll tear your mind! I'll boil your eyes! Well... Then break or you'll lose Jenny forever! I can take you to her! Your heart's desire! This is the heart of the darkness. It's where the creature dwells. I think... This is the end of the line. Ah si... Può contarci... Don't let it win. Don't let it win. Non c'è nulla per te. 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 Carls-independency was a design flaw but nothing that couldn't have been resolved. Did you ever think about using a material other than cardboard like Kevlar or something? Yes, to protect Lenny. That's brilliant. Maybe I should re-examine that design, something that's not so prone to catching fire. Look, I'm not so sure that's the right approach. I could make it out of cement. You find cement everywhere. Yeah but it usually belongs to someone. Non sono stato io, è stata la tenebra, io non posso controllarla, ha fatto tutto quello che vuole lei, più o meno, aiuto!